Quine sere 20 attacche con Gnovis, la Zonte regionale ha presentato altri emendamenti alla manovra finanziaria regionale. La prui si ore dagli ultimi 12 anni che vi darà altri modifiche anche in lavoro in Consiglio regionale. Alla manovra dal valore di 5 miliardi di euro sono stati presentati e approvati emendamenti per altri 20 milioni. A riguardo in particolare ha sclarito l'assessore regionale Barbara Zilli la creazione di un sistema digitale leato ai sconti per il carburante e per il finanziamento di FVG+. La macchina di un insegnante di Paolete è stata vandalizzata via per la gnota a Chiappadis. La femmina si è in acquarte e dice che le è succeduto dome la mattina quando ha chiattato la sua macchina rovinata. Una barconetta davanti e ieri è stata spaccata e la carrozzeria ieri è stata macolata in purtroppi bandi. Si dams a passi in 2.000 euro se l'insegnante ha denunziato il fatto ai carabiniers. Non è di escludi che il malfatto al di essi collegate al suo lavoro. Una femmina bulgare di 24 anni è stata denunziata dai carabiniers dopo chiattate a sgarfare in tarrussacche di una commesse di un supermercato di Sarvignan. A Scuvierzi, la femmina che ci rive di robà un taccuin, è stato un vigilante in servizi che ha tenuto ferme l'alare finché non sono arrivati i militars d'allarme. Doi cacciadors sono stati soccorsi sulla Monteplane a Sapade dopo restati bloccati su un tunnel cleve una vore esponude di indulà che non arrivava in plui di movisi. I doi di 52 e 27 anni si erano rimpinati su per la creta restante così bloccati in un puesto cenceri in pinse e cuverte di neve. A Salvaio è stato il soccorso alpino ad un con l'elicottero di soccorso che io ha menato su un puesto più sicuro. Dopo la gnove anticipata dal sottosegretario al Ministero dall'Interni dall'intenzione di tornare a partire la riammissione di migranti in Slovenia e dal Friuli Vignesi e Giulia è partita una forte reazione quintri queste pratiche. A opporsi all'estate il Consorzio Italiano Solidarietà di Trieste che ha evidenziato che le riammissioni informali in Slovenia sono illegali. L'Ixa l'ha riguardata che l'accordo di riammissione tra l'Italia e Slovenia non è mai stato ratificato e dunque è di considerarlo di nessun valore sul plan giuridico. Nuove crescite dai casi di Covid-19 in Friuli Vignesi e Giulia che dagli ultimi 24 ore hanno passato la quota di 1.000 a fronte di 5.445 tampons molecolari e antigenici, i nuovi positivi sono stati 1.006. Alle 5 persone ricoverate in terapia intensiva, invece altri 290 di loro sono ricoverati in altri reparti dagli ospedali della regione. Si muars 2 di loro in provincia di Udin e 3 in che di Pordenone. Condomani in 150 botteghi dal Friuli Vignesi e Giulia dal Friuli occidentale partirà un nuovo concorso a premis che porterà a un'estrazione finale a metà di denar. Il cliente che comparerà in tali botteghi selezionati all'ingrumerà pons che porteranno a vincere il premio finale. L'iniziativa è stata inmaneata da Ascom Confcommercio con l'Associazione Sviluppo e Territorio per aiutare i commercianti in un momento particolarmente critico. E è stata avviata di mattina a Udin la Tor di Sante Marie appena restaurate in tal complesso di Palazzo Toriani, sede di Confindustria di Udine. Dentro sono ospitate la vetrina dall'Inzen, un museo interattivo dalla storia industriale dal Friuli Vignesi e Giulia, e Impresa Futuro che invece farà di volan per l'evoluzione digitale dalle imprese dal territorio. Alla cerimonia di Screa, ieri il presidente di Confindustria Udine, Gianpietro Benedetti, i vicepresidenti Pietro Petrucco e Anna Mareschi Danieli, il sindaco di Udine Pietro Fontanini, l'assessore regionale alle energie Fabio Scoccimarro e la sovrintendente dal Friuli Vignesi e Giulia Simonetta Bonomi.
La sartoria Fil dalla Caritas Diocesana di Udine ha preparato una serie di prodotti confezionati a mano per il progetto Lis Stoffis dalla Guarneriane, che saranno mettuti a vendi al marchiad di Nadal di San Denel. Non sconte dal progetto Anna Zuliani, la sartore responsabile. Tanti prodotti che derivano dalle biblioteche guarneriane, un'idea di Caritas di Udine tramite la sartorie Fil. Sì, ho infatti che i manufas per dimostrare ciò che si può fare insieme alle persone che frequentano i nostri laboratori. E sono prodotti che vengono in trasse delle biblioteche guarneriane? Certo, i libri di biblioteche guarneriane hanno i fogli di guardia, vengono chiamati così, che hanno dei disegni e questi disegni sono stati trasformati in timbri, block print, da un artista. E questo artista ha insegnato ai giovani e alle giovani che vengono a frequentare i laboratori a stampare proprio a mano in tale sede o tal cotone, e dopo vi stampati e vengono confezionati i vari prodotti. Sì. E domani saranno presentati a San Danel? Saranno presentati a San Danel in tal mercatino, in uno dei mercatini di San Danel, sotto la loggia, proprio sotto la Guarneriana. Ne piaceva questo pensiero di essi proprio sotto la fonte. Papa Francesca l'ha visitato di Buinori il presepi in Place San Pieri a Roma, preparatemi tutto io dalla comunità di Sudri. Il Sanpari è arrivato in macchine dopo l'udienza generale e si è fermata a chialare la grande costruzione di Len che fornirà la place fin alla fin dal tempo di Nadal. Il Papa l'ha anche ammirato il pin di Nadal che alle rive di Rosello in Abruzzo. Il Palasport di Cividata l'ospite in questi minuti il derby regionale di A2 di basket Jenfri UEB Gesteco Cividale Apu Old Wild West. Prin incontri ufficiali in campionato dagli dos principali squadris di ballon dal Zei dalla provincia di Udin. Telefriuli e Fasaravio di la partita di Usgnot a partire dagli Sundis mancano un quarto e alla fine al sarà spazi anche per gli intervisti in esclusive. Il miglior dalla partita, con la voce dai protagonisti, al sarà invece in onda domani di sera agli dis in tal programma Palla a 2. E anche per Usgnot alle Dut, Gnovis al torne domani di sera sempre a 9 mancul vince. Buone serate e mandi.